Chicago a Rossetti fino a domenica nell'edizione italiana diretta da Chiara Noschese è uno spettacolo piacevole che intanto risolve alla grande il problema della traduzione del testo inglese e dei brani musicali, usualmente territorio complicato. Franco Miseria poi, che cura le coreografie, riesce nel compito di ovviare all'indisponibilità dei numeri originariamente concepiti da Bob Foss. Certi movimenti, è vero, sanno di spettacolo del sabato sera Rai di fine anni 70, ma ci stanno. Poi gli interpreti, a cominciare da Giulia Sol e Brian Bocconi. La vera forza dello spettacolo sta anche in un trio di comprimari di lusso, Christian Ruiz, Luca Giacomelli Ferrarini e la stessa Noschese, che si ritaglia da par suo il ruolo di Mama Matron. In un contesto come questo, una menzione speciale meritano le scene di Lele Moreschi e i costumi di Ivan Stefanutti. Non ci siamo dimenticati di Stefania Rocca, ce la mette tutta per aderire al personaggio di Velma, e si vede. Si vede persino troppo, tanto che viene in mente il giudizio di un critico statunitense all'interpretazione di Rossano Brazzi in Piccole Donne, alla quale vi rimandiamo qualora riusciate a trovarle in rete.